Porca puttana, è tre ore che la c'è il comodo Lascio Minchia ancora mio fratello che lascia le cose di giro, hai rotto il cazzo, veramente dai Madonna beata, ma che cazzo vuoi? Dimmi qual è il problema No, non c'è nessun problema Eh, chi cazzo sei, scusa Cos'è che faccio? Piango? Non posso? È tre anni, tre anni che ci stavo assieme E mi ha lasciato per una sporca puttana Sì, ok, ma io sto solamente posando la bottiglia da un'altra parte Posso prenderla, per favore? Ok, che cazzo vuoi? Che cazzo ti ho fatto? Al massimo tu mi hai rotto un pochetti Comunque, posso prenderla la bottiglia? È là sotto Posso prenderla, per favore? Io avrei tutti i motivi di sto mondo per spaccare la faccia a lei E andare a far casino da lui Piangere, anche spaccare la faccia a te Perché stai dicendo solo un po' gli arte Ah no, non è vero, non so il cazzone Guarda, è lì, è lì la bottiglia È lì Regia, uno zoom, vi prego È lì Guarda Per favore, posso andare a prenderla? Degami che cazzo vuoi te? Che discorso di merda che è? Ma scusami, ma la bottiglia è lì Guarda qua È qui la bottiglia Io non ho fatto niente Non è un discorso di merda Ma perché è un discorso di merda? È lì, cioè gli occhi ce li hai E poi non urlare, cioè è inutile Spiegami E urlo, urlo, sì mi nervosisco Perché tutto potete dirmi Ma no queste cose Ma scusa, ti offendi per una bottiglia Scusami, non lo faccio più Da vero, scusa Perché non è colpa mia Io non ho fatto un cazzo No, veramente sì Cioè, io stavo posando la bottiglia Poi mi ha fatto saltare all'aria Perché mi ha fatto cagare addosso È in teoria colpa tua Ammetti le tue colpe Sì, è il responsabile Ecco, dai, sta capendo Si è calmata, l'ha capito Posso prendere? Che cazzo vuoi? Questo voglio sapere Una bottiglia Voglio prendere la bottiglia E' ancora lì E' ancora qua sotto Guarda, ancora qui sotto Posso prendere la fottuta bottiglia Vieni da me che ne parliamo Vieni Ma come? La bottiglia qua Sarò la casa tua Ma basta al culo Ah, mi mandi pure al fanculo? Ok Ci penso io a te Intanto ora colgo la bottiglia Mmm Gesù pannocchia di mais What's up? Turned down for what? Turned down for what?